Dopo il successo ottenuto a Sanremo 2024 e il featuring con ultimo, il rapper napoletano Joliet ha appena detto quale sarà il titolo del suo nuovo singolo. Resta per la sigla e scoprirai di più. Sono Riccardo Divigiano e ti do il benvenuto a TG Kiwi, il posto portato a ricuffia dove rimanere sempre aggiornato su ciò che di nuovo è imperdibile, i mondi della musica e del cinema hanno da offrirci. Ehi la, amici di Kiwi, come andiamo? Ebbene sì, il nome del nuovo singolo del rapper napoletano Joliet è El Pibede Oro. Il titolo stesso del brano richiama lo storico soprannome di Maradona e la scelta di intitolarlo così evoca immediatamente l'immaginario legato alla leggenda del calcio argentino e allo stadio Diego Armando Maradona a Napoli. Il singolo, prodotto da Poison Beats e pubblicato per Warner Music Italy e caratterizzato da un flusso continuo di parole incastronate tra loro, che dimostrano la versatilità di Joliet nel passare da aperture melodiche a momenti più rap, crudi e diretti. Presentato come un potente banger che anticiperà l'imminente album Lord Knows, conferma Joliet ancora una volta come uno dei fuoriclasse del rap italiano. La sua uscita è prevista per venerdì 10 maggio, mentre il tour di Joliet, che partirà il 15 giugno allo stadio di Messina e approderà poi allo stadio di Napoli per una festa lunga tre giorni. Promette di essere un evento imperdibile per i suoi fan.